Oh, hop! Tutto qui quello che devo fare? Più o meno. Vuoi sapere una cosa? In fondo è abbastanza divertente. Che ti avevo detto? Ok, affare fatto. Però qualche volta me la dai un po' di libera uscita, tanto per... Vedremo. Avanti, lassù! Bolla! Forza, forza, forza! Scattare, ragazzi, scattare! Avanti! Forza, forza, più spesso, più spesso! Via! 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 Partalo via! All'è! Hop! All'è! All'è! E' più forte sono io! E più forte sono io! E più forte sono io! E più forte sono io! O più forte è isso! Gio! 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 Pronti! Gio! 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 Gio!